Ragazzi, vi faccio un video velocissimo per mostrarvi. Questo è un attuatore 12 volt. Allora l'ho connesso alla mia scheda. Ora ti faccio vedere come funziona. Ok, andiamo, aumentiamo la velocità, chiusura, apertura, chiusura, apertura. Questa è la scheda di controllo, eccola qui. Qui io posso regolare la velocità, cioè per esempio ora è al massimo. Boom. Boom. Questo è un attuatore da 5 cm circa di corsa, eccolo qui, 50 mm, velocità 70 mm secondo, perciò vuol dire che alla alimentazione 12 volt in meno di un secondo questo compie i 5 cm. La massima forza sono 150 Newton, e 20% se eventualmente si deve mettere, come in questo caso, un controller, diciamo, elettronico per pilotarne, ecco, la velocità, 20%, e poi la data di produzione, che è questa qui. Niente ragazzi, questi sono ottimi prodotti se uno vuole fare delle realizzazioni domotiche, se vuoi fare movimenti, per esempio alzare, abbassare un TV, una sfondina, qualsiasi cosa dove serva movimento, puoi utilizzare questi. Esistono attuatori di varie lunghezze, questo è il più piccolo in generale, ma ce ne sono anche 3 o 4 volte più lunghi come lunghezza. E la scheda di controllo solitamente viene consigliata una come questa, eccola qui, che puoi andarla a pilotare tramite un suo tastino. Questo, come abbiamo visto prima, è il regolatore. L'alimentatore è qui, funziona a 12 volt. Ci sono attuatori anche a 24 o a 48, però sono quelli grandi, per esempio per i cancelli automatici, perché ragazzi sono uguali. Quelli dei cancelli automatici sono molto più grandi e funzionano a tensioni molto più alte, perché ovviamente devono spostare molto più peso, perciò serve molta più corrente. Per quanto riguarda l'utilizzo dei controller, ce ne sono anche con telecomando a distanza per appunto fare abbassa e alza della staffetta interna. Però ragazzi, fate attenzione nella scelta. Eccolo qui, ve lo faccio rivedere, tutto in alluminio. Dentro monta due fine corsa, infatti quando arriva giù vi faccio sentire il rumore, tic, senti il rumore, tic, e anche sopra c'è il fine corsa. Perché ragazzi? Perché senza il fine corsa il motore, che questo è un motore normalissimo, qui c'è un motore in DC collegato con delle ruote dentate, un sistema qua dentro che alza e abbassa. Se non ci fossero i due fine corsa, questo motore non la smetterebbe più di girare e si andrebbe a rovinare tutto, a rompere tutto. Questo potrebbe anche uscire fuori, eccetera, eccetera. Per quanto riguarda l'installazione, due fori giù, due fori su, per andare appunto a fare perno, per esempio con uno di questo, un gancio di questo vai a cablare qualcosa, un pezzo in legno, in alluminio, in metallo, in ferro. E questo controller, come vedi, anche la ventolina, eccola qui, va alimentata tramite questi due poli, polo positivo, polo negativo, e qui va il motore che poi lui stesso fa l'inversione. Ragazzi, ovviamente più peso deve spostare e più deve essere potente il controller e più deve essere potente l'alimentatore, perché una batteria o un alimentatore piccolo non ce la farà né ora né mai a far alzare il pezzo. Niente ragazzi, per questo video è tutto. Se ti è piaciuto lascia un like, iscriviti al canale e commenta sotto, dimmi se hai mai utilizzato
questi componenti elettromeccanici. A me ragazzi piacciono tantissimo e potrebbero nascere grandi progetti. Ciao ragazzi, al prossimo video.